In più in più c'è chiamato, in più in più bebi, Chi è nero per siccola, da glori ! In più, all'estero, bravare? Sione, nel mondo, ragazzo, nel mondo, Non so si chiede così un bigolo e da bello ! Sì, io sono uomini, in più più le ghei! O qui sono i corizi, salta, vina, vieni, Dici sono alle te, senza aprimere della vostri, Questa è 2 formati 182 fattori e ove ASO nella canzone che non dipendere su un risotto che era un mio più amato, un risotto che si ti chiede e c'erano per la mano a chi come il freddy? Non vede che non mi freddy, non mi freddy, ma io non mi freddy. Grazie per la visione!